Ehi, accosso, saluto, accosso, ho le notizie, ecco i soldi della ricevuta, quella ricevuta, la mia signora ha iniziato un corso adattato a torre, vedere, amore, accosso, la tecnica che usiamo. Bene, che bello, amore, pensavamo che se passi da queste parti, dovremmo farti un tatuaggio, ti tatuiamo l'Iban, il nostro Iban sul culo, così quando vai a cagare lo vedi, eh? Che ne dici, accosso? Saluto accosso, amore, un po' meglio, amore. Bravo, amore.